Ok, io sono reduce da, come magari avete letto o sentito da qualche parte, da diciamo un, io lo chiamerei più che tour, un viaggio vacanza negli Stati Uniti. Mi sarei accontentata di andare in America da turista, tipo a vedere una città meravigliosa come New York, che penso sia la città più bella che io abbia mai visto. Ma ho avuto la fortuna di andarci anche a suonare, quindi la qualità del mio tempo a gennaio, che è anche il mese in cui sono nato, è schizzata alle stelle quest'anno. Vi voglio fare una canzone che non ho fatto tantissimo in giro, quindi mi tengo le parole belle strette. La dedico a una persona, a una giapponesina di 70 anni, che la mattina del mio compleanno, il 15 gennaio, suonavo a Central Park, ma alla mattina non stavo suonando in un locale, non era un concerto, mi sono fatto un regalo, cioè ho suonato all'alba in un posto dove non ero mai stato, un parco grande quanto Alvissola e Celle messi insieme dentro il cuore di Manhattan, e quindi un'atmosfera bellissima. A un certo punto scompaiono i grattacieli e ti trovi in mezzo a scoiattoli piuttosto che daini, veramente un posto dalla natura incontaminata. E c'è un posto proprio preciso lì dentro che si chiama Strawberry Fields ed è un angolo di quella città dedicato a John Lennon, perché è proprio lì vicino. Lui fu ucciso l'8 dicembre del 1980 e abitava proprio di fronte in un palazzo chiamato Dakota Building. Si dice che sua moglie, Yoko Ono, viva, si dice, è vero, vive ancora lì. Ora io alle 7:30 del mattino stavo suonando una canzone e girando un video cartolina per le persone dall'Italia che mi stavano seguendo e davanti a me, quindi da quel benedetto edificio, viene fuori una giapponesina alle 7:30 del mattino con un cane. E io sto cantando a Strawberry Fields con scritto per terra Imagine, fiori per John Lennon. E questa giapponesina viene verso di me, tutto vero, non vi sto raccontando balle, ve lo giuro. Viene verso di me, mi sorride. Io lo so che non era Yoko Ono, va bene, mi potete dire che ho le allucinazioni, ma per me era Yoko Ono. E quindi io me ne sono tornata a casa con l'idea di averla vista e quindi di aver visto una persona per me importante. Si chiamava Ishiguro Takahashi, magari, ma va bene lo stesso. Questa canzone si chiama Irene, fa così. Fine del secondo anno. Irene chiede a Marco, mi accompagni a casa. Giù due gocce di pioggia, quei libri sulla testa. Irene tira via un sorriso e Marco non lo scorda più. Il sole brucia il cielo e il viso. Lui è lì per dirglielo, ma la trova così bella che non parla più. Soltanto il giorno dopo Irene trova quattro righe sul suo diario e fuori s'alza il vento, lo tiene saldo in pugno, lo legge mille volte, non può credere che ci sia scritto sposami, andiamo a vivere via di qui, Parigi oppure New Orleans, come fanno sempre dentro ai film. Ma prima di lasciarmi, sposami. I nomi sui diplomi, le mani sul volante, Irene un po' paura. Il treno è già al binario, ho fretta che volevi dirmi. Marco fissa il vuoto e in un silenzio assoluto pensa: spostami, vogliamo tutto e via di qui. Marocco, anzi New Orleans, come sono bravi a dirlo i film. Ma prima di partire, sposami.
Ora Marco fa la spola fra Britannia e l'Holiday Inn. Ma non puoi scrivere a qualcuno che ti manca solo per mail. Qualche sera il sipario è la sua casa. Dal giorno del diploma non la vede più. Ma Irene è ritornata, felice, realizzata, sola. Sarà la solitudine a riportarci tutti a casa. Sarà un giorno di pioggia, col sole brucia il cielo e il viso. Saranno le parole che Irene adesso vuole dire. Sposami, possiamo vivere anche qui, anche se ormai non si affittano più i film. Genova non sarà mai più bella di così. Allora sposami, ora sposami. Fine del secondo anno, Irene chiede a Marco mi accompagni a casa. Grazie.